URA! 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 URI! URA! youber! You? A here you BRU哪't yet the Rammoul confers all the time Mico! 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 Bella! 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 Mico! Mico! Vai così, forza! Vai Gnari! A Carim! A Carim! A Carim! A Carim! A Carim! Dai! Dai! Ancora! Un bel infarto con la passione! Un uomo del torneo estivo! Non lo so paga! Non lo so paga! Non lo so paga! Mico! Bravo Diego! Bravo Gnari! Oh Ana! Dai Cino! Cini! Cini! Guarda sempre l'uomo dov'è! Hai Tommy! Sì! Non andare in centro! Guarda dove sono gli altri! In tre è uno di liberi! Chi è che l'uomo va su di terra? Guarda! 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 Guarda dove sono! Guarda il tuo uomo! Non guardare la palla! Non guardate la palla! Guarda! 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 Non si preoccupare! Non si preoccupare! Non si preoccupare! Oh, che cazzo! Un passaggio! Cicalito! Dai, cicalito! Vai, ancora, ancora! Un po' più avanti! Guarda, prendo lì, va bene! Dai, cicalito! C'è l'uomo davanti! E' tutto la forza! Cicalito! Vai, cicalito! Vai, cicalito! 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 Bravo! Bravo! Vai, vai! Vai, cicalito! Vai, cicalito! Vai, cicalito! E' tutto il caffero! Bene, bene, bene! Bene! Suge! Vai! Bavi! Giorgio! Ciali! Dai, Giorgio! Vai, Giorgio! Sei venuto a fare il tifo! Gio! Gio! D'uno! Lasca! E' la scuola! Vai Cicalito! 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 Ma non lo so chi è andato così sopra, ma hanno fatto fare anche le maglie e c'è Cicalito. Ma non chiedermi cosa voglio dire, ma ormai è Cicalito. Vai Cicalito! Vai Cicalito! Vai Cicalito! Vai Cicalito! Vede pronto! State pronti! Pronti! Pronti nella tush! Forza! Vai Cicalito! Vai Cicalito! Va Ciccicco! Vai Ciccuro! Vai Ciccuro! Vai Ciccuro!! Vede pronto! Chiardo vai Ciccuro! Vede pronto! Quattordici, quattordici, sei quattordici di prima e lui se chi anni ha è quaranta e te mi va con i capelli bravo! dai capo! dai capo! dai Leinato! vincente! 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 dai Leinato! dai Cino! non c'entra! dai Cino! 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 sei cino! dai Cino! bella notte! bravo Mirko tienilo! scala scala! bravo Fede! dai lei notte! vai Gabri! tieni in largo! dai Cino! dai Cino! dai lei notte! dai lei notte! dai Cino! dai Cino! dai Cino! dai Cino! dai Cino! dai Cino! siamo a tre! ma non è meta! dai Cino! dai Cino! dai Cino! dai Cino! dai Fede! dai Cino! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.